5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 destri, destra piena, in sinistra 5 più, in destra piena, in sinistra 5 sfiora, in attenzione dente, destra 5 lunga diventa 4 meno sul ponte, per ritardo a poco, sinistra 4 meno meno, subito destra 4 sfiora, in sinistra 5 meno lunga, per destra 5 tieni, in sinistra 5 lunga diventa 4 meno, per sinistra piena, lunga lunga diventa 5 meno a ride, per destra 3 più più, per sinistra 3 più più, 50, sinistra piena, per destra 3 tieni, in inversione sinistra a mano, 30, sinistra 3 più più, in ritardo, per destra 4 meno lunga, apre 5 tieni, suddosso, in sinistra 3 più, subito destra piena, per destra 5 meno, due tempi, per sinistra piena, 100, a ride ritardo a poco, destra 2, 50 sinistri, stai centro, suddosso, per sinistra 5 lunga diventa meno meno, per destra 5 meno meno, tieni, taglia, in sinistra 2 più, 30, sinistra piena, in attenzione destra 5 lunga lunga, allo specchio, ritardo, diventa 2 più più, per sinistra piena, per sinistra 5 più più, per destra piena, con dosso, per destra 5 lunga, gira poco, 30, destra 5 taglia, per ritardo a poco, sinistra 5 meno meno, 70, a ride, destra 4 meno, per sinistra 4 meno meno, non tagliare, subito, destra, sinistra piena, in destra 3 più più, 30, destra 4 più più, tieni, in sinistra 4 meno, 50, al cartello sinistra 5 meno meno, lunga, tieni in fondo, subito, destra 3 più più, in sinistra, destra piena, 30 a vista, destra 4 meno meno, per sinistra 4 meno meno, sul dosso, 30, sinistra 4 in destra 5, in sinistra 4 meno meno, tieni, 50, destra 4 meno, subito a sinistra 5 più più, scivola, per sinistra 4 meno meno, per destra 4 lunga, gira fine, per destra 5 lunga, 50, attenzione, stringe, sinistra 4 meno meno, subito a destra, piena, per sinistra 3 più più, 50, sinistra piena, in destra 5 meno meno, 30, ritarda, poca attenzione, destra 3 più, tieni, sporca, subito a sinistra 3 più più, per sinistra piena, in ritardare, destra 5, due tempi, in sinistra 5, chiude 4 meno meno a fine, chiude 4 meno meno a fine, per ritarda poco, destra 3 più più, 30, sinistra piena, in destra 4 meno meno, taglia, 70, destra 5 meno meno, lunga, in stacca sinistra 4 più più, subito a tornante destro, subito a tornante destro, in tornante sinistro, puliti, puliti, 100 sinistri, sinistra piena, tieni, per attenzione al raio, ritarda poco, destra 4 meno meno, tieni, in sinistra 3 meno meno, chiude, chiude, subito a sinistra 5 più, in destra 4 lunga, apre 5 più più, 50, ritarda poco, sinistra 3 meno, 3 meno, per destra 4 meno meno, lunga, apre 5, per sinistra 5 meno, meno media, tieni, subito, destra 5 più più, 50, sinistra piena, 50, ritarda poco, destra 3 più più, 3 più più, 50, sinistra, destra piena, lunga, 50, sinistra 4 più più, 4 più più, sinistra, per sinistra piena, tieni, subito a destra, 3 più più, 100 sinistri, sinistra, dai, sinistra 3 meno, in destra 3 più, non tagliare, 30 sinistri, sinistra 2 più più, lunga, lunga, 30, sinistra 5 meno meno, in destra 4 più più, apre 5, diventa meno meno su dosso, 4 più più, diventa 5, meno meno su dosso, 50, destra piena, per destra 4 più più, 30, destra 5, subito a sinistra 4 lunga, due tempi, 4 lunga, due tempi, 1, 2, per destra 4 tieni in, sinistra 3 più, sconnessa, sinistra 3 più, sconnessa, subito a destra piena, 50, destra 5 più, 100 sinistri, 100 destri, sinistra 5 tieni, subito a destra 5 meno, 5 meno, per molta attenzione salta, destra 4 più più, in sinistra 4 lunga, diventa 5 lunga, diventa 4 lunga, più, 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 più Why? Grazie a tutti